Benvenuti in questo speciale 104 iscritti della fanpage. Io a gennaio, a inizio anno, quindi ho cominciato questo progetto, ne vado fiero di averlo cominciato, però prima di passare allo speciale 104 subscribers, direi di eh, parlare un po' degli ultimi due episodi della fanpage, scusatemi, del Belfriuli. Un Belfriuli che si fa sempre più interessante per quanto riguarda le elezioni del prossimo sindaco. Vedremo chi sarà, anche perché il buon Paolo, anzi il buon Happy Farming si è candidato grazie al consiglio di Don Callo, quindi staremo a vedere come andrà a finire questa storia, se Ludmillo verrà liberato, se la polizia corrotta se ne andrà a fanculo, staremo a vedere, chi vivrà vedrà. Pensiamo però a questi due episodi. Il primo diciamo che è stato molto per costruire gli eventi dell'episodio dopo, anche comunque della campagna elettorale dopo. In più c'è anche da dire che un Paolo, anzi un Epifarming che prima eh, dell'episodio che recensirò dopo, ha chiesto molto in giro per la città, ha chiesto a tutti di votare per lui, anche di presenziare comunque al suo convegno, al suo discorso, che per quanta gente c'era sembrava che era un discorso del Papa, cazzo, io eh, sono rimasto scioccato quando ho visto tutta quella gente, neanche per vedere gli europei, cazzo, la finale degli europei c'era tutta quella gente in piazza, eppure per guardare Happy Farming c'era così tanta gente. Di questo sono contentissimo perché si vede che i voti ci sono, che l'hashtag comunque bene o male ha funzionato, nel bene e nel male ha funzionato, questa è una cosa più che positiva, più che positiva. Un episodio dove anche comunque si è capito che Happy Farming è molto stanco di questa situazione e in più c'è Leslie che lo aiuta, quindi un Leslie che si fa sempre più sentire per l'amico, che è comunque un Leslie Shaw che fa capire a Happy Farming che anche nei momenti più difficili c'è. Oltre a questo c'è stato anche un Happy Farming che ha detto che in caso di sconfitta dovrà lasciare il Friuli perché non avrebbe più niente da fare lì. Lui ha bisogno, come il pane, come l'aria che si respira, di questa vittoria, di questa candidatura come nuovo sindaco. E se in caso non dovesse farcela, dovrà per forza abbandonare. Questo è un gran peccato. Dopo tutto il lavoro che c'è stato con questo bel Friuli, non possono lasciare, ma purtroppo in caso di sconfitta dovranno arrendersi contro l'Inner Fucking Circle. Questo però ci porta al prossimo episodio che andremo a recensire. Il discorso, il discorso di Happy Farming Day, un Happy Farming Day che ha fatto sentire la sua voce, che ha parlato al popolo, al pubblico. Un Happy Farming che ha detto che se vincerà eh, lui renderà onore a tutti i lavoratori come lui, che tutti i cittadini del Friuli potranno avere le loro ricompense per il duro lavoro, perché si spaccano il culo, ha parlato di come l'Inner Circle sta monopolizzando tutto il circuito dell'agricoltura e tutta l'agricoltura italiana e di come debbano togliere l'Inner Circle, mandarlo via a calci nel sedere per far tornare anzi per far tornare appunto a splendere l'agricoltura, quindi è un po' un discorso stile make farm great again, make agricoltura great again, quindi un discorso molto convincente da parte di Happy Farming Day. Io ancora però devo capire chi sono questi candidati, gli altri candidati, perché comunque abbiamo come candidato, vabbè, Happy Farming è chiaro e tondo. Io ho fatto nell'ultima recensione del Bel Friuli, ho appunto espresso quali secondo me sono i candidati, però ovviamente non sono loro, nel senso era una parodia, insomma, fatta così. Non ci pensavo neanche che erano per forza loro, però non si capisce chi sono i rivali. Cioè, sì, ok, l'Inner Circle, eccetera, eccetera, ma
l'Inner Circle è anche candidata, cioè Chris Jericho è candidato a sindaco, non lo so, su questo bisogna essere più chiari, però comunque è stato un discorso fighissimo quello del nostro happy farming, ha parlato al popolo, ha fatto capire quali sono le sue idee, però devo veramente capire chi sono gli altri candidati e vedremo se il buon happy farming, se il nostro paladino, se il nostro beniamino, se il nostro eroe ce la farà a rendere l'agricoltura splendente di nuovo, great again, se ce la farà a liberare Ludmilo, se ce la farà a liberare la polizia dalla corruzione, quindi i poliziotti corrotti come Pino Esposito, come l'agente di Salvatore, bisogna cacciare via questa gente perché sono tutti corrotti, cazzo. Questa era la recensione del Belfriuli, passiamo invece allo speciale Belfriuli dove ho invitato degli ospiti che si complimenteranno con Paolo e ringrazieranno Paolo dell'intrattenimento che ci sta dando. Lascio la parola a loro. Io sono Setto, Rollino, Rollo, chiamatemi come cazzo vi pare, e sono il marito di Becky Lynch che attualmente fa parte della serie di Ranch Simulator Season 2, stagione 2 perché nella prima c'era Michelle Belcool. Allora, voglio subito dire che Paolo lo detesto perché fa lavorare mia moglie e me l'ha portata via, però forse sono d'accordo con lui nel farla lavorare, dato che non faceva un cazzo dalla mattina alla sera, seppure si fa chiamare The Man. Ma che cazzo di The Man? Io sono l'uomo qui in questa relazione. In più mi ha fatto fare anche figli, mi ha costretto, lei mi ha costretto, se vi ricordate avevo quella faccia quando ho annunciato l'annuncio, quella faccia così stravolta dall'ansia, però allo stesso tempo sono geloso di Paolo perché ha preso sotto le sue grinfie a mia moglie e questo non va affatto bene. Io sono Setto Rollo, Setto Rollino e nessuno può fermarmi. Io sono Walter, il campione di NXT UK, più longevo di sempre. Ah! Io sono qui per onorare a Happy Farming Day per il lavoro che sta facendo. Sono molto fan di tutte le sue bellissime serie, come ad esempio ETS. Ha attraversato anche il mio paese, la mia nazione, la mia terra, l'Austria. E per questo dico che il canale di Happy Farming Day è sacro. Dico sempre che il tappeto del ring, dove io combatto e dove io metto i miei sacri piedi, è sacro. Però devo anche dire che il canale di Happy Farming Day Channel è sacro. Io sono Adamo Colla, baby. Non ho tempo da perdere, quindi sarò molto breve e conciso. Mi voglio congratulare con Happy Farming Day per l'intrattenimento che ci sta dando. Ogni volta che torno a casa dopo aver fatto il mio classico 5-star match nei takeover, oppure quando torno a casa dopo una puntata di NXT, accendo sempre il computer, mi guardo una sua live e quindi sono contento anche per il cane da guardia che ha aperto questa fanpage. 104 iscritti non si fanno facilmente. Per Paolo, anzi, Happy Farming Day, non è stato facile fare tutti quegli iscritti che ha nel suo canale, i 1640 e passa, però lui è come me, non ha bisogno di presentazioni, è Happy Farming Day, baby. Io sono Camerone Graimosone e sono il maggiordomo di LA Knight. LA Knight mi ha lasciato un po' di tempo perché se n'è andato via dalla sua villa e quindi posso fare quel che cazzo voglio perché se vi ricordate ho perso il match a The Great American, anzi no, sì, a The Great American Bash e praticamente ora sono il maggiordomo di LA Knight, quindi che cazzo vi devo dire? Però sono convinto che la fanpage di Happy Farming Day e che il canale di Happy Farming Day stanno sempre andando to the moon.
Io sono il Becchino e sono contento perché mi sto recuperando la serie di Run Simulator con Michelle Belcool, mia moglie, e sono contento che l'ha invitata, solo che sono triste perché ora torna e mi rompe i coglioni dopo che ha finito questi lavori, quindi ora tocca a Becky Lynch, quindi vi consiglio di seguire la seconda stagione, perché se non seguite il canale di Happy Farming Day, la fanpage di Happy Farming Day Channel, you will rest in peace. Sono la H tripla. Ho visto molti video di Happy Farming Day. Una volta nel suo vecchio canale sono stato anche parte di un suo video. Mi ricordo quando l'ho annunciato come commissioner insieme al cane da guardia di NXT UK. L'ho preso sotto la mia ala, poi mi ha abbandonato per percorrere il suo percorso che sta facendo sul suo canale sull'agricoltura. E personalmente questa me la sono legata al dito. Però devo renderti onore. Complimenti per quello che sta facendo, complimenti anche al cane da guardia per aver creato questa fanpage e per essere arrivato a 104 iscritti. Ma Happy Farming continua così, non mollare perché sei il migliore. Happy Farming Day. Io sono MJF e sono il leader del Pinnacle, del Pennacolo anzi. E io non posso non ringraziare Happy Farming. Io di solito non ringrazio mai le persone, tranne me stesso. Però, in questo caso, devo renderti onore, perché tu mi stai aiutando a mettere giù quella merdaccia di Chris Jericho. Tra l'altro il cane da guardia nella sua fanpage ha pure ricevuto uno strike copyright, un avvertimento strike che gli poteva anche costare la fanpage, per colpa di Chris Jericho quando Chris Jericho fu invitato in questo canale. Quindi tutti abbiamo un odio verso Chris Jericho. Io lo massacrerò nel Pinnacle. Infatti a Fighter Fest Night 2 affronterà a Sean Speranzoso, Sean Spears nelle 5 fatiche di Jericho, e Sean Spears potrà usare la sedia mentre Chris Jericho no. E quindi questo è solo l'inizio per la caduta di Jericho, quindi io voto Happy Farming Day. Io sono Kenno Alfa Omega e sono qui per dire che ho votato alle elezioni per Happy Farming Day. Happy Farming Day Major, diceva l'hashtag. Grazie a Don Callo che le ha consigliato di eleggersi come sindaco. Infatti credo che Don Callo è un genio. Don Callo è come un padre per me. A Winnipeg ogni volta, lo conosco da quando ero piccolo, ogni volta mi faceva compagnia, mi faceva allenare, e grazie a lui sono diventato quello che sono, ed è grazie a Don Callo che Happy Farming diventerà leggenda diventando sindaco e liberando Lumillo e si libererà della polizia corrotta che secondo me sotto c'entra anche Hangman Page, quel figlio di puttana di un cowboy. Lo sconfiggerò il Dark Order e costerò l'occasione al Dark Order e a Hangman Page di vincere i titoli di coppia e il mio titolo mondiale. Vi ripeto, grande cane da guardia che sta arrivata a 104 con la fanpage e grande Happy Farming Day. Goodbye and good night. Bam! Io sono Michele Mizzaro e sono qui per dire grazie a Happy Farming Day per avermi supportato quando ho vinto il titolo, grazie anche al cane da guardia per avermi supportato quando ho vinto il titolo, e soprattutto io che lavoro anche a Hollywood potrei offrirvi un contratto cinematografico perché voi meritate tantissimo, soprattutto Happy Farming Day Channel per il culo che si sta facendo. Quindi chi non segue Happy Farming Day Channel si prenderà una skull crushing finale. Because I'm the miss and I'm awesome. Noi siamo i Jurassic Express, io sono Luciasaurus,
che sta parlando e in spalle c'ho a Jungle Boy, sono nato miliardi di anni fa e con la mia saggezza e con la mia esperienza posso dire che Happy Farming Day Channel è il miglior canale della storia di Farming Simulator, della storia italiana, è il mio YouTuber preferito. Complimenti a chi gestisce la fanpage. Sono vecchio, non mi ricordo il nome. 104 iscritti per la fanpage, 1640 e passa per Happy Farming. Complimenti ragazzi, continuate così. Grande Happy Farming Day Channel. Io vi ringrazio tutti per aver guardato questa recensione, lo speciale 104 iscritti. Sono davvero contento di averlo fatto perché era giusto comunque farlo. E, insomma, io voglio subito dirvi che 104 non è un numero grosso, però per una fanpage che comunque l'ho cominciata eh, a inizio anno praticamente, già essere arrivati a 104 è tanto secondo me. Però ripeto, non è un grande numero, però comunque non è neanche così tanto male, cioè meglio di niente è Happy Farming Day Channel, lo supporto ogni giorno, in ogni live quando posso, quindi io sono più che contento di essere sempre al suo fianco, di essere con lui per ogni diretta che fa, ogni gioco che fa. Però vi ricordo di non smettere di supportarlo, seguite Rank Simulator, il Bel Friuli, seguite tutte le altre serie che ci sono. Ha cominciato anche una serie con una mappa francese su Farming, ora non mi ricordo come si chiama, ora dopo mi andrò a vedere il nome. Porta anche Two Point Hospital che è una serie fantastica. Volevo anche dirvi che appena avrò tempo, spero che avrò tempo perché fra il caldo, fra le uscite al mare, ma comunque anche fra vari impegni miei personali, purtroppo non vi posso garantire al 100%, però vi vorrei portare anche lo speciale, insomma, lo speciale di Farm Manager, perché comunque ci sono stati molti momenti, in più ora la serie è chiusa, quindi mi sembra doveroso fare un best of, magari sui migliori non ignoranti, sui migliori presentatori, perché non solo c'è stato Happy Farming, ma c'è stato anche Ludmillo, c'è stato Leslie, c'è stato anche Pino, Esposito, quindi prima o poi farò anche quello. Come anche farò il best of di Two Point Hospital, perché Two Point Hospital prima vorrei aspettare almeno, non lo so, 10 episodi, ora non mi ricordo a quanti episodi è arrivato, credo 4 o 5, non mi ricordo, però appena arriva un numero di episodi più grosso, allora posso iniziare qualche best of anche lì. Quindi ricordo di seguirlo su tutte le serie che fa, tutti i video, tutte le live. Se non avete tempo di guardare le live, recuperatevele perché merita tantissimo e noi ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti.